Buongiorno, avvocato Naso. Vabbè, mo lasciamo da parte i convenevoli e andiamo alle domande. Ho risposto buongiorno. Allora, dai, domande. Senta, signora, Prego. lei conosce una persona che si chiama Claudio Simonetti? Ah, davvero? Sì, mi sembra di sì, sì. Sì, mi sembra di sì. Chi è? Mi piace più la risposta. Cosa fa? Come lo ha conosciuto? In quali occasioni? Gioca a tennis, so che gioca a tennis. Come dice? Gioca a tennis? Mi ha chiesto che fa, io ho detto gioca a tennis. Quindi lei lo ha conosciuto giocando a tennis. Lei gioca a tennis? Non l'ho conosciuto giocando a tennis, lei mi ha detto che cosa fa Claudio Simonetti, gioca a tennis. Quindi So che gioca a tennis. è un giocatore professionista di tennis? Questo le sto domandando. Non lo so a che livello sta, so che gli piace giocare a tennis, mi ha chiesto che fa, io gli ho detto. Ecco, ma di lavoro sa cosa fa? Di lavoro mi sembra che facesse il poliziotto nella polizia giudiziaria. Ah, le sembra? Mi pare di sì, mi pare di sì. Beh, ci mancherebbe. Senta, le sembra che lo abbia fatto dove? Presso quale commissariato, se lo sa? Ci penso un attimo, credo Ostia, sì, mi sembra credo Ostia. Ah, bene. Senta, ma lei che tipo di rapporti aveva con questo Simonetti? Mi interessa, era una bella amicizia, sì, un'amicizia. Un'amicizia? Che non ci vuole un amico? Nata dove? In commissariato, fuori dal commissariato, per strada, al tennis? No. Se lo ricorda com'è nata questa amicizia, questa conoscenza? È nata in commissariato? Ma il processo Fasciani fa parte di una certa operazione di politica giudiziaria. E allora come mai? È successo che... vabbè, nella quale v'è una regia inequivoca. È successo? E tanto per essere chiari, la regia... E praticamente ho fatto la denuncia, ovviamente, con l'assistente capo Simonetti Claudio, e ho dovuto fornire i miei dati, giustamente, nome, cognome, via, numero di telefono, e poi da lì è nata un'amicizia, ci siamo sentiti tramite WhatsApp, mi è capitato di andare in ufficio dove lui lavorava, si chiacchierava un po', parlavamo un po' di tutto, alla fine gli dicevo un sacco di cose mie, quindi cose magari personali che a lui ho detto, a lei ne voglio dire, per dire. Ma io manco gliele cose chiedo, che a lei signora, non interessano. Io manco gliele chiedo. Prego, Ringraziamo andiamo Dio. avanti con le domande. Prego. Senta, è capitato di parlare tra queste cose personali anche di vicende che possano riguardare l'autorità giudiziaria o comunque che poi abbiano riguardato questo processo? Ma che mi ha detto questo? Ha capito la domanda? L'ha sentita? Può far ripetere la domanda? Sì, la Ripetiamo la Presidente, domanda. può far Allora, ripetere la domanda? Sì, la ripeto, chiedo scusa. Tra l'oggetto delle vostre conversazioni vi sono state persone, fatti, vicende riconducibili al processo che stiamo celebrando? A noi si diciamo tutto, ultimamente però tante cose non gliene dicevo perché c'erano tante cose che effettivamente non andavano bene, quindi non riguardanti me, riguardanti in generale, non mandava dighe, tipo quando mi aveva chiesto ma De Nando come va? Tutto a posto, ho aggirato, no? Per non dire tante cose, per esempio De Lelli quando mi aveva detto che mi voleva fare la prostituta, che mi schiavizzava a pulire la mansarda, che si era preso quello di Rom, allora mi limitavo, gli dicevo guarda che sto a pulire il balcone a Lelli,
Senta, cose del signora, genere, cioè mi limitavo io nel dire tante allora, cose, però signora, mi è vero ascolti, che le lui faccio una tante- domanda in maniera un po' più diretta, va, così usciamo è meglio. da questo balletto introduttivo. Ha assunto la veste, la funzione di informatrice, di informatore del poliziotto Simonetti? Ma io avevo un rapporto che non è che io ero informatrice sua, infame, una spia, cioè stiamo a capire, la spia non l'ho mai fatta. Io con lui avevo un rapporto che mi permetteva di potergli dire sta succede questo, sta succede quello, sta succede l'altro. Innanzitutto, io non sono mai andata a fare spia, quindi togliamocelo dalla testa. Io parlavo con lui come magari uno parla con un amico. Quindi scusi se mi intrometto, erano delle confidenze. confidenze. I signori Zingari sono stati arrestati da Claudio Simonetti. Presidente, se riesce a o no? fermarla. Erano delle confidenze che lei faceva a questo poliziotto che diciamo rientravano in questo rapporto di amicizia che avevate instaurato, o c'era una certa sistematicità, cioè lei lo informava di quello che avveniva? Di illecito, insomma. Partendo dal presupposto che comunque sia c'era un buon contatto telefonico, comunque sia ci vedevamo e parlavamo di tutto, quindi gli dicevo tutto, è chiaro. Poi vabbè, ultimamente mi sono tenuta un po', però ecco, Massimino me menava, io dovevo dire, no? Cioè non è che io gli andavo a dire che il Maglioli spacciava, che gli fregava quello e che mi fregava a me, io gli dicevo le cose necessarie. Mi è successo quel tanto che gli ho raccontato del fatto che Massimino mi aveva preso sta casa di mia suocera, delle estorsioni che mi faceva, lui arrestò Massimino per altri motivi e poi gli diede 3 giorni da venerdì a lunedì che c'era la causa a casa di mia suocera. Ma per dirgli una cosa, visto che lei si è divertito a mettere in mezzo Simonetti, dico, lei lo sa che Massimiliano Spada aveva rubato una bicicletta rossa a una poliziotta che l'ha riconosciuto. Vabbè, e questa è una cosa che ho detto non divaghiamo, va bene, invece c'è la comunque abbiamo capito in che negato... ambito avvenivano queste Signora, confidenze. allora adesso veniamo Prego. nello specifico a quello che può riguardare la mia posizione, la mia difesa. Lei si è consigliata, si è confidata, ha parlato con questo sottufficiale di polizia della vicenda della casa che avrebbe trattato con Nando Di Silvio, con Foca Nera? Sì, sapeva quasi tutto, però ultimamente non mandava di pure altre cose perché c'aveva i problemi sua, come ti ho spiegato, in quel periodo storico proprio c'aveva delle cose che gli stavano succedendo a lui nell'ambito familiare suo, ok? Quindi nell'ambito familiare di chi? Io magari posso saperle delle cose che stava passando, lei non lo può sapere, quindi io non ritenevo necessario, dovevo dire proprio fino alla fine. Signora, scusi se la interrompo. Quando ho visto che Massimiliano mi faceva... Signora, abbia la pazienza, quando si sente interrompere, sia così cortese da fermarsi e ascoltare qual è l'obiezione che le viene mossa, perché sennò finisce che non si comprende nulla e oltretutto sarà difficile, penosa la lettura delle trascrizioni. Quindi mi consenta di farle una domanda incidentale. Lei ha parlato di un ambito familiare, io non ho capito a quale ambito familiare si riferisse, al suo di lei o a quello di Simonetti? No, a quello di Simonetti. A quello di Simonetti. Del suo invece ambito familiare, in poche parole, del suo rapporto con Cardoni, lei ha parlato con Simonetti? In che senso? Si è sfogata con Simonetti di alcuni atteggiamenti, condotte, comportamenti di suo marito Cardoni nei suoi confronti? Sarò più diretto ancora. Lei è stata picchiata da suo marito e si è sfogata con Simonetti per queste botte che prendeva da suo marito? Una volta mio marito mi ha preso a schiaffi perché io avevo detto a mio marito che lei gli voleva far prostituire e non mi credeva, e
e ho chiamato la polizia di Stato che è intervenuta proprio la pattuglia, perché Claudio non è mai intervenuto quando gli dicevo le cose, e è tutto trascritto perché ho parlato poi con un ufficiale di polizia. E quindi voglio dire, mio marito non mi ha mai menato se non una volta, quindi che sa di che mio marito mi menava? Oh. Ma non ti fa proprio sentire, perché questa è calunnia, attenzione. Senta. Poi menare è uno schiaffo a menare. Ma lei risponda alle domande. Dai, ma per piacere, su. In caso ero io che gli ho menato a mio marito, ma lui a me non mi ha mai toccato, è sempre stata una persona gentile. Poi lui diceva signora, a tutte le case. allora senta, io le chiedo di dare spiegazioni del contenuto di alcune intercettazioni telefoniche che sono state realizzate, stiamo parlando del novembre del 2015, sulle utenze telefoniche in uso a lei e a suo marito Cardoni. Che c'entra Simonetti? Aspetta, senta, ascolti la domanda. Lo stabilirà la Corte se... Ascolti la domanda, signora. Mi dica. Ecco, allora, in una conversazione che lei ha con sua mamma, aspetti che le do gli estremi precisi e corretti, stiamo parlando del 15 novembre 2015, il RIT è il numero 7743/15, il progressivo è il numero 343. Lei chiama dal 388 17431 e chiama il 340 8485. E non può dire il numero di mia madre, il pubblico mi farebbe un favore. Il numero per la privacy di mia madre. Il suo... Io l'ho cambiato. Sua madre si chiama Laura Di Porto, signora? Sì, però non mi va che dice i numeri di mia madre. Vabbè, in giro. allora comunque Questo è del 2015. Secondo quello che È ci uguale. dice, secondo quello che ci dice la polizia giudiziaria, questa telefonata sarebbe intervenuta tra lei e sua madre. Sono le 9:09 del 15 novembre 2015. Ianni Tamara chiama sua madre lamentandosi del fatto che il compagno Cardoni l'ha picchiata. La giovane donna si lamenta del fatto che il marito ha paura degli zingari, facendo riferimento alla famiglia Spada, sia di Lelli Massimiliani. Ianni confida poi alla madre che quest'ultimo eccetera eccetera. È in corso ancora la telefonata quando Ianni Tamara, rivolgendosi al marito Cardoni, che evidentemente è lì vicino a lei, gli contesta che Massimiliani ha picchiato sia lui che la madre e che lui, Cardoni, non ha avuto il coraggio di reagire. Allora adesso le leggo quello che lei avrebbe detto testualmente. Tu stai c'entra? Prego? Non c'entra niente. Vabbè, Cioè, adesso me lo dica che dopo che lo ha sentito, non prima. Tu stai calmo, senti, io non ce la faccio più, sto ragazzo c'ha paura dei Lelli, c'ha paura degli zingari, me sta a torturare a me, che gli devo fare io? Le guardie a Lelli gli devo mandare in mansarda perché mi rompe il cazzo, mi ferma. Allora mamma mi ha fermato Lelli che mi può far menare dalla sorella, a chi devo denunciare prima? A Lelli, alla sorella? Chi devo far beve prima? Tamara. Questo t'ha sfondato tu madre davanti agli occhi, manco hai aperto bocca, uomo de merda, Lelli te piglia a pizze. Non capisco. Non sente bene. Questo lo sta dicendo lei. Non sente? Io posso anche capire o intuire, ma lo sta dicendo lei. Tutte le volte che ti incontra stai zitto. Presidente. A uomo del merda, mi faccia capire, mancano solo 2 righe. Sta picchiando tuo padre davanti all'occhio. Forse non sente bene. Lo dica lì, lo dica. Ma il padre di chi? Allora, l'avvocato sta leggendo questa conversazione telefonica e poi c'è anche una parte... C'è le ultime 2 righe, Presidente, Ecco. devo andare via da casa mia, devo andare via perché tanto coi zingari fa pippa,
con Lelli fa pippa e a me mena sempre. Allora le domando intanto conto di questa sua conversazione e se di questo comportamento di suo marito lei si è confidata con l'ispettore o scusi, avvocato Naso, ma a me mi ha Simonetti. fatto fare una bella risata, ma lei lo sa il rapporto che c'è tra me e mia madre? Lei lo sa, io parlo così con mia madre, cioè io ho proprio un rapporto, io e mia madre ci passiamo 17 anni, eravamo come sorelle. Io ho proprio un modo confidenziale di parlare con mia madre sa che se io dico questo me mena, non Va è bene, veniamo signora, veniamo alle domande. Allora, Allora, queste cose le ha dette lei o no, innanzitutto? Le ha dette ma lei? probabile pure, ma io con mia madre ci vabbè, parlo aspetti, di tutto, aspetti. cioè, ma che stiamo a giocare, ma dai. Allora, queste cose che ha detto a sua mamma, poi alcune di queste o tutte queste cose che ha dette, le ha anche confidate al suo amico sovrintendente o no? Questa era la domanda dell'avvocato. Può darsi perché ci parlavo di tutto, ripeto, ci parlavo di Vabbè, tutto, può darsi, quindi, anzi può darsi che io ho detto più cose a lui che a mia madre, Va bene. quindi non lo so. Io quel periodo parlavo con Ada Pintus e con Simonetti, quindi non è che mi posso ricordare tutto. Allora signora, glielo ricordo io capisco che è passato tanto tempo e lei non si può ricordare. Allora glielo ricordo io, sa come? Leggendo il contenuto di una telefonata tra lei e Simonetti. Siamo al 19 novembre, sono passati 4 giorni, il RIT è lo stesso, il progressivo 504, sono le 12:11. Ianni Tamara riceve una chiamata da parte di Simonetti, agente della Polizia di Stato in servizio presso il commissariato di Ostia. L'uomo le chiede informazioni del suo stato di salute, avendo saputo dell'intervento di una pattuglia del commissariato presso la sua abitazione a seguito di un litigio col marito. È quella che ho detto prima, della Aspetti, volta che no, noi col sono malsato passati le mani 4 che mi ha dato lo giorni, schiaffo e chiamata aspetti che pattuglia, le dove fa sta la- il problema? Aspetti la domanda La dell'avvocato. Ianni gli confida che il marito l'aveva picchiata in quanto era nervoso a causa dei problemi avuti con lei. E adesso le dico testualmente le sue parole, cioè ha fatto tutte le cose strane, poi vabbè, m'ha dato le pizze in testa, non si levava più e comunque io ho dovuto chiamare per forza la polizia, perché non era in lui, che dovevo fare? Niente, il perché, per i soliti motivi, lui ha problemi con Lelli, con sta gente qua, e io t'ho detto, stavo a dormire, non lo so. Allora, a memoria, ricorda ora che le ho letto Questo proprio le sue colloquio parole? con il Simonetti lo ricorda? No, perché non ci ho fatto una chiamata sola, ma che davvero? Cioè, È stato ho fatto lui a tante chiamare lei, chiamate, non mi posso ricordare una chiamata sola. Io mi ricordo che è intervenuta la polizia perché mio marito se l'era presa con me. Questo è chiaro che sia intervenuta la polizia, risulta. Poi No, è l'avvocato chiaro che le ha mio marito letto la subiva delle telefonata pattuglie a che spada da Lelli, questo è la chiaro. telefonata che ha fatto Ha capito che Simonetti cosa che a è lei. chiaro? Questo è chiaro, questo emerge. Sì, ma la domanda era semplice, se lei ricordava le risposte che aveva dato al sovrintendente Simonetti, questa era la domanda. In quella conversazione che è di poco successiva, mi dispiace. la Io mi ricorda ricordo una questa? chiamata di 3 anni fa, ma stiamo a scherzare. Non se la ricorda. Una Vabbè. chiamata mia Senta, personale signora. poi, tra l'altro. Bene, mi ascolti, Una mia signora. chiamata personale, questa è privacy. Mi ascolti, signora, la prego. Ricorda se ha dato una spiegazione, una giustificazione al motivo per il quale suo marito l'ha picchiata? Perché Non me lo Simonetti glielo ricordo. chiede. Non se lo ricorda? Lei Allora, non ricorda proprio A la chi dovevo dare telefonata? questa giustificazione, scusi, Come? A chi dovevo dare io questa giustificazione? A Simonetti. Simonetti le domanda ma perché ti ha picchiato? E lei dà una giustificazione.
E zingari avrò detto. Il motivo per cui suo marito l'ha picchiata, così leggo nel brogliaccio, è dovuta al suo rifiuto di vendere l'appartamento in cui vivono. No, non è così. Allora adesso le leggo il Tutti seguito, signora. La donna infatti... Allora parli solo lei? Ascolti. No, aspetti, visto che lei non ricorda bene, l'avvocato le sta contestando quello che Gli confida emerge. che la sera precedente suo marito aveva portato a casa una persona di nome Nando, detto Foca Nera, il quale aveva proposto loro di cedergli l'appartamento in cui vivono in cambio di un etto di droga e la somma Mai, mio marito non ha mai detto e la che voleva somma la di droga, mi 10.000 dispiace euro. tanto. Signora, poi dirà che non è niente vero, per carità. Allora, questa No, c'hai ragione te, ma come ti Questa permetti di telefonata, così? scusi, Ma sì. me No, signora, lei non faccia commenti, non faccia apprezzamenti. Signora, lei può dire che non ricorda la telefonata e già va detto, non ricorda la telefonata. Allora. Poi l'avvocato le ha citato un episodio specifico. Ma noi posso assicurare per certo che noi di droga non abbiamo mai chiesto, mai voluto e mai fatto uso, quindi che l'avvocato dice che mio marito voleva vendere pennette di cosa, di droga, ma non esiste, è una cosa falsa, è una cosa che non esiste. Questo qua diventa un processo che non capisce su niente, perché non esiste. Non deve fare commenti sul processo. Signora, allora leggo, Presidente, lei me lo consentirà ai fini della contestazione, il contenuto testuale della trascrizione. Tamara, cioè te spiego, io non posso andare a denunciare che ieri è venuto uno con 10.000 euro e qualche cos'altro. Hai visto, ieri ti ho mandato il messaggio con le faccine, Claudio, sì, quello con le faccine tristi, Tamara, sì, erano le 8:10 e lui mi aveva informato che stava venendo con una coppia a casa nostra, che so due noti. Claudio, se vuole vendere casa, Tamara, in poche parole, ieri è venuto Nando, no? Nando, Claudio, ci stanno tanti denando, Tamara, Foca Nera, Claudio, ah come no, ciccione de merda, Tamara, esatto, Claudio, Tamara, niente, praticamente ieri hanno comunicato su Facebook, io volendo posso fare pure lo screenshot da conversazione loro, Tamara, in poche parole, ieri è venuto su, mi dice no perché te do mezzetto di cosa sana e 10.000 euro e io gli ho detto scusa e io non vado con i ragazzini con 10.000 euro, ma manco me posso prendere un'altra casa, ok, e lui è chiaramente Cardoni, ha fatto sta brutta figura che giustamente io mi sono rifiutata e stamattina era avvelenato perché dice secondo te che io non lavoro, che devo andare a prendere dei soldi. Io gli ho detto fai quello che faccio io tutti i giorni, come io li chiedo a mia madre e me li danno comunque i parenti miei, poi sento de gente che m'appizza, li spende piano piano e poi prosegue. Allora signora, ora che le ho letto quelle che sono le sue parole registrate nel corso della telefonata e quelle dell'ispettore, a memoria di questa telefonata? Gli ripeto, forse la voce stiamo troppo lontani, non arriva fino a giù, ok? Venga qua signora, se lei viene qua noi la accogliamo con molta simpatia. Signora, ha sentito le frasi che ha letto l'avvocato, sono tratte da questa intercettazione, questa conversazione intercettata tra lei e il sovrintendente. Queste cose che lei ha detto, le ricorda di averle dette innanzitutto? Sì, ma è probabile, sì, è probabile. Ma sono vere, cioè lei ha detto la verità in quell'occasione o no? Cioè questo episodio
delle 10.000 e la droga, è vero o no? Foca Nera, visto che ci sono anche i nomi, è vero? Va bene, questa era la domanda dell'avvocato. Beh, allora adesso le devo richiedere e rammentare anche il contenuto di un'altra vostra conversazione telefonica tra lei e non più l'ispettore ma il Cardoni. Senta, prima di leggerle il contenuto le faccio una domanda che ovviamente lei lo comprende è collegata al contenuto di questa intercettazione. C'è stato un momento nel quale lei ha cercato il contatto con questo Foca Nera, questo Nando De Silvio? No, io gli avevo detto a Michael di chiamarlo, di contattarlo, poi però gli ho detto vabbè aspetta, stavo tipo mi pare sull'autobus, gli ho detto tipo aspettami che... Io non ho capito. Ci penso io, chiamiamo insieme, ma già l'ho detta io questa cosa, se lei prima era al processo... Lei ha chiesto a Michael di contattare Foca Nera in un primo tempo, mi sembra di capire, no? È così? Sì, ma se lei era presente al processo ha sentito che io questa cosa qui l'ho detta. Non lo so se lei c'era prima o è arrivato dopo, io questa cosa qui l'ho detta, che avevo detto a Michael che era meglio contattare Foca Nera, provare a fare dei soldi, la domanda dell'avvocato è se poi lei ha contattato direttamente Foca Nera. Perché stavamo al limite, se no io casa mia, ripeto, come ho detto prima, non l'avrei mai e poi mai venduta. Signora, ero obbligata. Abbiamo capito che lei in un primo tempo ha chiesto a Michael di contattare Foca Nera, poi... Sì. Che ha fatto? L'ha contattato lei direttamente o no? No, io ho detto a Michael aspettano a me che vengo io e bah. Poi non mi ricordo se ha chiamato lui, è venuto Nando, gli ha indicato una strada per contattarlo, gli ha suggerito qualcosa per contattare questo Nando o no? Mi pare Facebook. Facebook, allora guardi. Mi sembra, poi non mi ricordo, gli ripeto. Allora, mia, senta, si ricorda, forse in questo modo riesco a farle focalizzare la memoria, lei l'aveva trovato un altro appartamento alternativo a quello nel quale viveva? Uno c'era ma era a Latina. Era a Torre Caietani, è così? No. Non mi pare, io avevo trovato un appartamento a Latina, ma era da occupare e poi avevo trovato un appartamento a Fiuggi, se poi sta torre qualcosa che ha detto lei fa parte del comune Fiuggi non lo so. Sarebbe costato? Poi comunque c'avevo il giornale in mano delle case, quindi può essere pure una zona che mi ha detto lei dimenticata da Dio, non lo so io. Può darsi. Ma si ricorda quanto vi sarebbe costato? La cosa mia era andare via dei zingari, solo quello. Ascolti la domanda, signora. Si ricorda quanto vi sarebbe costato, se cioè avevate già parlato di un prezzo di questo appartamento? Ma io penso che con 30-35 mila euro una casa proprio lontano dalla città la trovi, è quello penso il prezzo. Allora faccio prima, mi riferisco alla sempre lo stesso RIT 7743/15, progressivo 357, siamo al 15 di novembre alle ore 13:32. La chiamante è la signora Ianni, il chiamato è il Cardoni. Tamara chiama Michael, non so come si debba dire, gli dice, Michael, lo so, è anglofona lei. E gli dice di aver parlato per l'appartamento che le piaceva da 16.000 euro, appartamento che si trova a Torre Caietani, Frosinone. Tamara gli descrive l'appartamento, parla del prezzo, dell'arredamento e dei servizi, ma Tamara è convinta che il paese si trovi vicino Viterbo. Tamara fa un conto di circa 30.000 euro, Michel gli chiede come trovano i soldi e Tamara gli dice che possono farseli dare da Nando. Ma è normale, ma se Nando se vuole prendere casa mia per forza, scusa, io me ne voglio andare da loro. Faccia finire. È normale che gli dico fatica da Nando, no, poi lo farebbe, signora, ascolti, veda se si ricorda la telefonata. La seconda parte della
della contestazione. Gli lascio, non hai capito? Io gli voglio lasciare pure i panni, tutto, me ne voglio andare. Ma certo. Io voglio pigliarmi i 35 bombolotti e mettergli la chiave in mano. Me ne vado a sto punto. Ma certo. Sti cazzi. Ma certo, piavo le botte tutti i giorni, ma gli lasciavo così i panni, ma perché quando me ne sono andata via in protezione Vabbè, non ho quindi lasciato un sacco di si roba ricorda- a casa mia. Ma che stiamo a scherzare? Io volevo scappare dai zingari, io volevo andare via perché venivo massacrata dai zingari, Presidente, cioè dallo mi perdoni, zingaro, però potesse pure l'altro ci leggere metteva nel questa carico. seconda parte? È normale, Signora, ma è aspetti, normale che me ne volevo signora, andare. Ma io abbiamo Signora, capito, aspetti abbiamo che capito, l'avvocato normale. finisce la È contestazione, tutto normale. poi lei risponde. Adesso io che sono anormale vorrei leggerle questo passaggio. Tamara, senti, volemo andare stasera a cercare sto Nando eventualmente? Michael, ma dove l'andiamo a cercare? È una settimana che vado là, evidentemente per cercarlo. Tamara, famo così, allora dopo gli diciamo a Massimino se ci fa venire Nando è lo zio e il cugino, ma che non ce lo trova? Però aspettami a me per chiamare Massimino, capito? Si ricorda di aver fatto questa conversazione? Sì, me lo ricordo perché Va bene, purtroppo se- io prendevo sempre le botte. Va bene, la domanda Casa è la devo questa, dare a se Massimino, ricorda la a Nando, a conversazione, poi- Ottavio, a Silvano, preferivo dargliela a Nando che è quello che ha più cash e andarsene via. Ma tanta soluzione è stata trovata perché loro mi hanno torturato la vita, lo Stato mi ha dato la possibilità di vivere meglio dentro una casa senza nessuno che mi bussa e me ne sono andata. Ma se io non avessi Va avuto bene, quelli va che mi Signora, facevano grazie, estorsioni, grazie, le va bene minacce, così. le botte. Signora, grazie, io ho finito, grazie. Grazie, allora sospendiamo adesso, Però io no. diciamo una cinquantina di minuti. Adesso Presidente, sospendiamo, signora, sì. deve pazientare perché ci sono alcuni avvocati che devono sì, devo fare rivolgere un po' di domande. altre domande. Quindi riprendiamo tra Ma io devo 50 fare- minuti. Presidente, scusi, avvocato Furnari, io mi allontano e lascio il collega Tempesta. Grazie, va Grazie. bene, ne diamo atto a verbale. Allora riprendiamo alle 3 meno 10. Siamo tutti e due ragazzini.